bellissima partita contro una bellissima squadra, abbiamo saputo contenere e rimontare nel momento giusto, una bella squadra, una bella soddisfazione. È stata un'ottima partita, abbiamo sofferto il terzo quarto, ma alla fine abbiamo imposto il nostro gioco e siamo arrivati al risultato che volevamo. Bella partita, quella che ha visto la Juventus Basket Pontedera contro la Mairo Senigallia. Senigallia ha vinto 82-67, si è qualificata prima nel suo girone, il girone C, quindi riposerà e si incontrerà venerdì per i quarti di finale, mentre Pontedera andrà a degli spareggi domani contro la terza del girone D. È stata una bella partita, Senigallia ovviamente secondo me ha meritato la vittoria, anche se Pontedera nel terzo quarto è riuscita a recuperare per ben 2 volte da meno 10 e probabilmente si è sciolta nel momento clou, quando serviva quel passo in più e che non è riuscita a fare. Senigallia ha visto di essere una squadra più esperta e ha meritato questa vittoria e questo trionfo.